hai visto un bar? si ma non c'è ma ha preso col pulso oh ma come cazzo ti serviva vediamo contro l'ho ammazzato a morire figlio di puta dentro caso una dentro caso una Che cazzo non è dove ho Claudio, vado, Claudio Sopra, sopra Sopra la collinetta Vogliamo sfruttare i saldi però un pochino Mi piace no? Mi piace Io prendo un UAB Bomba Via a sinistra Scesi, scesi, scesi Mare ma che cazzo Sì, vabbè, dai Hai sentito qui? No, ne me l'ha fatta sentire qui Sopra l'ha fatta sentire qui Sopra l'ho Sopra l'ho Sopra l'ho e poi andavo dentro andavo dentro no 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 dai no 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 sono morto ci credo stanno sul loadout free si lo so qua uno non me lo puoi prendere il loadout pure sotto la strada ragazzi avete i soldi per restarti non abbiamo uno shop più che altro per restarti porco il signore Gesù Cristo non so più dove salire mi buttano si ci sei signor Giancarlo no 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 si no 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 pulito pulito ha trovato un arco quello dai ci voglio credo è ferrato è ferrato l'ho disintegrato bella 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 il cazzo no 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 sul tetto uno ho detto sul tetto raga uno sta sul tetto ho detto craccato uno sul tetto raga c'è un team intero che mi ha visto qua sotto ha preso il loadout e mi ha visto sanno che esisto insomma ah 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 tu dovevi lanciar? stai riuscendo ad uccidermi terra uno c'era una cifra oh non ci credo non ci credo non ci credo non ci credo sto all'altro bello tutto tutto sto sto di a quello lì che l'ho ammazzato io che stavo a parlare in francese scusate sb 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 Stava da riprendendo l'altro Bebirito nadami Bebirito nadami Bebirito nadami I miss Farley, morely I miss Farley Farley Fafri Oh davanti a me Ma porca troia Che culo che c'ha avuto questo Non c'ha avuto le piastre vero Non c'ha Andiamo a chi Arrodalo Bravo Grazie